Viene il posto, vuole il serato, Vande il cerchio vengerano, Tutti i amori erano. O rupe di grecio, Tutti i angeli o fusa, Suve aprile il cuore, Suve aprile il cuore del cielo, Lui mi parlerò, Vivo mi parlerò, Su mio cuore si ingerò, Vivo, vivo e dirò. Si aprirono le porte del cielo per Santo Stefano, Egli è il primo nella schiera dei martiri e ha ricevuto in cielo la corona di gloria. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, La grazia e la pace di Dio nostro Padre e del Signore Gesù sia con tutti voi. E con il tuo Spirito. Celebriamo con umiltà questi santi misteri, Invocando con fiducia la misericordia e il perdono dei peccati. Signore, Re della pace, Abbi pietà di noi. Signore, pietà. Cristo, luce nelle tenebre, Abbi pietà di noi. Cristo, pietà. Signore, immagini dell'uomo nuovo, Abbi pietà di noi. Signore, pietà. Dio onnipotente, Abbi misericordia di noi, Perdoni i nostri peccati e ci conduca la vita eterna. Amén. Gloria a Dio nell'alto dei cieli. E pace in terra agli uomini di buona volontà. Noi ti lodiamo, Ti benediciamo, Ti adoriamo, Ti glorifichiamo, Ti rendiamo grazie per la Tua gloria immensa. Signore Dio, Re del Cielo, Dio Padre onnipotente, Signore, Figlio unigenito, Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, Tu che togli i peccati del mondo, Abbi pietà di noi. Tu che togli i peccati del mondo, Accogli la nostra supplica. Tu che siedi alla destra del Padre, Abbi pietà di noi. Perché Tu solo è il Santo, Tu solo è il Signore, Tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, Con lo Spirito Santo, Nella gloria di Dio Padre. Amen. Preghiamo. Donaci, O Padre, Di esprimere con la vita Il mistero che celebriamo Nel giorno natalizio Di Santo Stefano, Primo Martire, E insegnaci ad amare Anche i nostri nemici Su l'esempio di Lui Che morendo pregò Per i Suoi persecutori. Per il nostro Signore, Gesù Cristo, Tuo Figlio, Che è Dio e vive E regna con Te Nell'unità dello Spirito Santo Per tutti i secoli Dei secoli. Amen. Dagli Atti degli Apostoli In quei giorni Stefano, Pieno di grazia e di potenza, Faceva grandi prodigi E miracoli tra il popolo. Sorsero allora Alcuni della Sinagoga Detta dei Liberti, Comprendende anche i Cirenei, Gli Alessandrini E altri della Cilicia E dell'Asia A disputare con Stefano, Ma non riuscivano a resistere Alla sapienza ispirata Con cui egli parlava. All'udirlo, Fremevano il cor loro E digrignavano i denti Contro di lui. Ma Stefano, Pieno di Spirito Santo, Fissando gli occhi al cielo, Vide la gloria di Dio E Gesù che stava Alla sua destra E disse Ecco, Io contemplo i cieli aperti E il figlio dell'uomo Che sta alla destra di Dio. Proruppero allora In grida altissime Turandosi gli orecchi. Poi si scagliarono Tutti insieme contro di lui. Lo trascinarono fuori Della città E si misero a lapidarlo. E i testimoni Deposero il loro mantello Ai piedi di un giovane Chiamato Saulo. E così lapidavano Stefano Mentre pregava E diceva Signore Gesù Accogli il mio spirito. Poi piegò le ginocchia E gridò forte Signore Non imputar loro Questo peccato. Detto questo Morì. Parola di Dio. Prendiamo Grazie a Dio. Signore Gesù Accogli il mio spirito Signore Gesù Accogli il mio spirito Porgi a me l'orecchio Vieni presto a liberarmi Si per me la robe che mi accoglie La cinta di riparo che mi salva Signore Gesù Accogli il mio spirito Mi affido alle Tue mani Tu mi riscatti Signore Dio fedele Tu detesti Chi serve idoli falsi Ma io fede in Te Signore Esulterò di gioia Per la Tua grazia Signore Gesù Accogli il mio spirito Fa splendere il tuo volto Salve Salve Per la Tua misericordia Tu mi nascondi E al riparo del tuo volto E al riparo del tuo volto Lontano dagli intrighi Degli uomini Signore Gesù Accogli il mio spirito Alleluia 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 Benedetto Benedetto colui che viene nel nome del Signore Risplende su di noi la luce del suo volto Alleluia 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 Il Signore sia con voi E con il tuo spirito Dal Vangelo Alleluia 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 In quel tempo Gesù disse ai suoi discepoli Guardatevi dagli uomini Perché vi consegneranno ai loro tribunali E vi fragelleranno nelle loro sinagoge Esserete condotti davanti ai governatori e ai re per causa mia Per dare testimonianza a loro e ai pagani Quando vi consegneranno nelle loro mani Non preoccupatevi di come o di che dovrete dire Perché vi sarà suggerito in quel momento ciò che dovrete dire Non siete voi a parlare Ma è lo spirito del Padre vostro che parla in voi Il fratello darà a morte il fratello E il padre il figlio E i figli insorgeranno contro i genitori e li faranno morire E sarete odiati da tutti a causa del mio nome Ma chi persevererà sino alla fine sarà salvato Parola del Signore Lode a te o Cristo In questi giorni stiamo meditando il mistero della nascita di Cristo Però ogni giorno meditiamo la parola del Vangelo che è la parola di Cristo Vedete, prima abbiamo ascoltato un brano dal racconto di San Luca Che ci narra i fatti, i miracoli, il martirio della prima generazione cristiana Come hanno accolto questo Vangelo di Gesù Come si sono comportati di fronte a un mondo idolatra Ateo, pagano, vizioso, corrotto Come hanno sopportato la reazione violenta del mondo che odia Gesù Cristo Ma perché odia Gesù Cristo? Che ha fatto di male? È venuto a togliere il male È venuto a portare il bene Esigendo la collaborazione dell'uomo E come si fa? Come avviene questo? Con la conversione e il battesimo La conversione significa che noi accogliamo nella nostra intelligenza La parola chiara, forte, ferma, eterna del Vangelo E poi conformiamo tutta la nostra vita Quindi la nostra condotta quotidiana Alle regole che ci ha dato Gesù Cristo E noi sappiamo Come figli di Dio, tutti, veniamo da lui Che Dio ha stampato questa legge divina nella coscienza L'assassino L'assassino sa quando uccide Che sta facendo una cosa brutta Sta commettendo un delitto Il ladro lo sa La persona che disobbedisce alla legge di Dio Lo sa che disobbedisce Lo sente dentro Dentro di lui Dentro di lui C'è la voce Che risponde Tu hai fatto questo Tu non hai fatto questo E allora La parola di Dio dunque È sempre luce Per tutti Per tutti Dovunque Viene annunziata questa parola L'ignoranza umana Si illumina Noi comprendiamo quello che non sapevamo C'è un altro aspetto importante È l'eredità Che noi abbiamo ricevuto Dall'antica anneanza Dalla profezia Che è scritta in tutti i libri La parola scritta dai profeti È verità Come la parola del Vangelo Solo che la parola del Vangelo Porta l'autorità personale di Cristo Loro devono aspettare l'ispirazione Interpretare Tradurre Consegnare Mentre Gesù Ha la parola Dall'eternità Viene E ci annuncia Allora Il periodo di Natale Il periodo di Natale È fatto particolarmente Per Rimeditare Datevi un po' di aceto Un po' di qualcosa Perché Non Non si spenga la parola di Dio Noi viviamo ogni giorno La grazia di Dio Oggi celebriamo la festa di Santo Stefano E' il primo cristiano Anzi il primo diacono Che dice Io sono di Cristo Io sono fedele a Cristo E predica facendo miracoli La chiesa li ha avuti sempre questi santi così Così intelligenti Così forti E anche così carismatici Miracoli Padre Pio non soltanto Era fedele Ma con la potenza dei miracoli A cominciare Dalle stimote che portava Ebbè Diventava una luce per tutti Una forza Tanto è vero Che andavamo a Lui Per ascoltarlo Per ricevere la benedizione Il perdono dei peccati La protezione per tutta la vita E quante volte ho sentito Uomini e donne Che dicevano Padre Prendi come figlio spirituale Tu fammi da padre Per tutta la vita E ho sentito anche Qualcuno che diceva Padre adesso Io sono tuo figlio spirituale Ma i miei figli E saranno figli dei figli Io li proteggerò Allora Con questa consapevolezza Quotidiana Di un'assistenza speciale Di Dio Con la grazia Di un intervento Personale di Dio Con il perdono dei peccati Con la misericordia E poi Con quella salvezza Che ci aspetta tutti Quanto lasciamo in questo mondo Noi abbiamo una certezza Che nessuno Al di fuori Dei cristiani Può avere Abbiamo la certezza Che Cristo Ha versato il sangue per noi E Dio Padre Ci perdona Allora il cammino Deve essere più sereno Nonostante le malattie E tutti E dispiacere Le contrarietà Tutto può servire Padre mio mi disse Tutto è utile E tutto serve E' vero Quindi con umiltà Signore Si è fatta la tua volontà Ma dammi la forza Signore io ho peccato Però confido Nella tua misericordia Nel tuo perdono Signore io ho una famiglia In difficoltà Però spero Nella tua provvidenza Ecco il cristiano E' un uomo Che non passa mai Dalla parte negativa Del passivo Della vita Non è mai uno sconfitto Viviamo Con questa certezza Perché Cristo Ha promesso E mantiene La sua promessa Il campi di conorota In ogni volta C'è il capo di un colore E' un bel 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 colore Grito la stella, vigno la terra, Salve la vita, dai vito cuore. Nasi jesu, nasi namo, Jadzi licenu, antarico. Nasi jesu, nasi namo, Gli angeli, il cielo, antarico. Pregate perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito Dio, Padre Onnipotente. Il Signore riceva dalle Tue mani questo sacrificio all'ode e gloria del Suo nome per il bene nostro e di tutta la Sua Santa Chiesa. Accogli, Signore, i doni che Ti offriamo nel glorioso ricordo di Santo Stefano e confermaci nella fede che egli testimoniò col martirio per Cristo nostro Signore. Il Signore sia con voi e con il Tuo Spirito in alto i nostri cuori sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore, nostro Dio. È cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta. Nostro dovere, fonte di serpezza, rendere grazie sempre in ogni luogo. A te, Signore, Padre Santo, Dio Onnipotente ed Eterno, nel mistero del Verbo incarnato è apparsa agli uomini la luce eterna che dà nuova vita, perché, conoscendo Dio visibilmente, per mezzo di Lui siamo rapiti all'amore delle realtà invisibili. E noi, uniti agli angeli, arcangeli, troni, dominazioni, alla moltitudine dei cori celesti, cantiamo l'inno della Tua gloria. Santo, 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 il Signore è Dio dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della Tua gloria. Hosanna, Hosanna, Hosanna nell'alto dei cieli. Benedetto, colui che viene nel nome del Signore. Hosanna, Hosanna, Hosanna nell'alto dei cieli. Padre veramente Santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del Tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo, nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla Sua passione, prese il pane e rese grazie. Lo spezzò, lo diede ai Suoi discepoli e disse, prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. di ripro del Floreato. Ho giusto due Danieli, prese il nostro上 betale. Ho giusto adesso. Ho giusto, ho giusto. Dopo la cena, allo stesso modo. Prese il calice e rese grazie. Lo diede ai suoi discepoli e disse, prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunziamo la tua morte, Signore. Proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita e il calice della salvezza. E ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Ricordati, Padre, della tua chiesa diffusa su tutta la terra. Rendi la perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Tommaso e tutto il popolo che tu hai redento. Ricordati del nostro fratello e mio, papà Nicolangelo, che hai chiamato a te da questa vita. E come per il battesimo l'hai unito alla morte di Cristo tuo figlio, così rendilo partecipe della sua risurrezione. E ricordati di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza. Ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe, suo sposo, con gli Apostoli, San Francesco, San Pio e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo, tuo figlio, canteremo la tua gloria. E il Cristo, con Cristo e in Cristo, a te, Dio, Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Ammettili. Preghiamo con fiducia. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, oh Signore, da tutti i mali. Concedi la pace ai nostri giorni. E con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e vega il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Tuo è il regno, tua la potenza e la gloria nei secoli. Signore Gesù, hai detto ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa e donale unità e pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. La pace del Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Scambiamoci un segno di pace. Agnello di Dio che vogli peccati del mondo Agnello di Dio che vogli peccati del mondo Agnello di Dio che vogli peccati del mondo Buona a noi la pace. Beati gli invitati alla cena del Signore. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non sono degno di partecipare alla tua mensa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Tanto numero 312 Tanti fiori sul ramo di pesco Tanti fiori sul luco, le s Tonni, le sveglianoli e te 1957. E le sveglianoli del mondo beccati del mondo. Tante stelle si sono ammanciate e tanto un mondo azurdo del cielo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la luce diffonde i tuoi raggi, la pace e la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la luce diffonde i tuoi raggi, la pace e la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la luce diffonde i tuoi raggi, la pace e la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la luce diffonde i tuoi raggi, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la luce diffonde i tuoi raggi, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' l'alba del giorno più bello, e' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. E' il profumo che viene da vendere, la gioia del mondo. Grazie. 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 La pidavano Stefano mentre pregava e diceva, Signore Gesù, accogli il mio spirito. Preghiamo. O Dio che nella celebrazione di Santo Stefano prolunghi la gioia del Natale e conferma in noi l'opera della Tua misericordia e trasforma la nostra vita in un perenne ringraziamento per Cristo, nostro Signore. Il Signore sia con voi e con il tuo Spirito. Dio che nella nascita di Gesù ha inondato di luce questi giorni santi, allontani da voi le tenebre del male e vi illumini con la luce del bene. Dio che nel suo Figlio fatto uomo ha congiunto la terra al cielo, vi riempia della sua pace e del suo amore. Dio che mandò gli angeli a recare ai pastori il lievito annunzio del Natale, vi faccia messaggeri del suo Vangelo. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Amen. Testimoniate con la vita la parola del Vangelo, andiamo in pace. Rendiamo grazie a Dio. Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi e con voi e con voi e con voi. Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e con voi e con voi.